Settembre Piove, piove, sempre piove, non smette mai, il cipresso oscilla maestoso. La sua chioma si inchina in una danza d'altri tempi. L'ulivo si spezza e con un cupo tonfo riversa a terra come un vecchio morente. E questa l'estate che se ne va. Si porta via rimpianti delle occasioni perdute. E' questo l'oscuro pianto del tempo che passa, dei capelli brizzolati, degli amori mai vissuti. I rivi in piena trascinano via tutto, tutto. I miei sogni, la mia giovinezza, le mie speranze. I miei ricordi. E allora ti rivedo tra nembi e tuoni, qui con me, in una lontanissima sera di fine estate di molti anni fa. Intanto fuori il vento soffia e l'imbrunire avanza sulla terra. Il legno scoppietta dentro il focolare. Un bimbo grida nella notte.